Ciao a tutti, sempre per il capitolo di quello divulgo, lascio una traccia, visto che il mio indomani è veramente incerto, anche se cerco di tornarlo certo, ma è incerto e ogni giorno ho la conferma. Vi spiego come funziona il razzismo dentro le unità sanitarie. Allora, il mio figlio è, è mio, ok? Io appunto sono marrone, appena di colore, come dicono quelli che mi vogliono bene, e il mio figlio è bianco, il biondo. Ehm, io sono brasiliana, è vero, però appunto io ho studiato nel mio paese, eh, ho fatto 4 anni di università, anche 5, insomma mi mancava la tesi. Io sono venuta in Italia, ho studiato in Italia, ho fatto il corso di italiano con in lingua e poi dopo ho seguito proprio le scuole italiane fino ad arrivare a frequentare il liceo economico-sociale e arrivare in quinta, di cui ho già detto non ho prestato l'esame di Stato, anche se mi sono iscritta, perché appunto il padre del mio figlio ha avuto il stipendio pignorato e qualcuno doveva portare soldi a casa perché c'era un bambino da mantenere e mi sono presa la responsabilità di mandare avanti, come si dice in italiano povero, no, in verità si dice in portoghese, mandare avanti la baracca. A quel punto era possibile perché lui aveva una certa autonomia già, il bambino, e io avevo già un certo grado di studio che molti italiani non ne hanno, ok? Quindi io ho in italiano, in Italia, io ho la quinta superiore del liceo, ok? E poi ho anche la qualifica, che ho presa la qualifica di agenti rappresentanti a Udine. Quindi non ero tra conoscenti, no. Ero a Udine, ho fatto l'esame e c'era solo io di italiana e solo io di femmina, di italiana, scusa, solo io di brasiliana, solo io di femmina, tutti gli altri erano italiani, maschi, la maggioranza giovani. Io comunque sono andata molto bene, sono stata la quarta migliore di tutto il gruppo. Ehm, quindi sì, sono fiera di me. Sì, so che, come ho detto, io ho viaggiato molto in Italia. L'italiano medio di solito non arriva alle superiori e quindi sì, sono molto fiera di me anche perché io sono arrivata in quinta con i miei sforzi, come ho detto, mandando avanti da sola l'esperienza della maternità, ma quando dico da sola è da sola, senza nonna, senza mamma, senza nessun parente e tanto stress da parte del padre del mio figlio che da sempre è stato un altro figlio piuttosto che un supporto di un adulto. Quindi sì, sono fiera io non sono superba, no, io sono fiera di me, è diverso. Oltretutto, mentre io ero in Italia, oltre a imparare italiano, anche se ci sono qualcuno che se la prendono col mio accento, fatevi una ragione, sono brasiliana e sono orgogliosa di essere brasiliana, sì. La mia lingua madre è portoghese, sono molto felice di aver avuto l'opportunità di imparare altre lingue, ma niente al mondo cambierà il fatto che io sono brasiliana. Il fatto che io viva in Italia, che io ho scelto di vivere in Italia, in Europa, in verità ho scelto di vivere in Europa. È un dettaglio che io sono in Italia, non è detto che un domani rimarrò in Italia. Comunque, è un piacere per me, è un onore aver imparato l'italiano, assim, tutto quello che io ho imparato in Italia, per me, io sono soddisfatta, sono onorata, sono grata, ma non cambierà il fatto che io sono brasiliana, quindi in Brasile si parla portoghese, il mio accento
non ho intenzione di perderlo. Però oltre l'italiano io ho avuto la possibilità di vivere nell'Alto Adige, che io amo, è la mia regione preferita, è l'Alto Adige, il Sud Tirolo, io amo i Lib Sud Tirol, ok? E lì appunto ho avuto l'opportunità di imparare anche un po' di tedesco. L'inglese oramai tutti studiano inglese da tantissimi anni, quindi non sono fluenti ma so leggere, riesco a capire cosa c'è scritto. Qualche difficoltà di parlare sì, sia perché non pratico, sia perché comunque l'accento fa la differenza, anche se quando sono fuori Italia non ho problema. È in Italia che gli italiani fanno ah? Cosa? Ah? Ah? Perché fuori Italia non ho problema, anzi, mi fanno congratulations, do you speak very good English? Detto dai madrelingua, io mi prendo come un complimento. Allora, detto ciò, quindi da sempre chi ha seguito mio figlio in tutto, da tutti i punti di vista, ma principalmente quello educazionale, sono stata io, perché appunto il suo padre è, come minimo è dislessico, non aveva interessi da nessun punto di vista, anche se lui sa l'inglese bene, però chi ha sempre seguito mio figlio sono stata io. Io ho fatto sempre tutti i compiti con mio figlio, inglese, tedesco, matematica ovviamente. Io ho insegnato mio figlio le lettere, i numeri, poi quando lui è stato in Brasile 6 mesi durante il Covid ha imparato le sillabe, dopo ha ripetuto nuovamente le sillabe qua, però l'alfabetizzazione vera e propria mio figlio ha avuto in quelli 6 mesi che è stato in Brasile durante il Covid, ok? Prima di tutto. Infatti lui ha ancora difficoltà con le doppie perché probabilmente, come lui era ancora molto piccolo quando siamo stati in Brasile, questa prima parte dell'alfabetizzazione nella lettura e nella scritta, alla fine lui ha avuto in quelli 6 mesi, si vede che il suo cervello si è collegato al portoghese di qualche modo, anche se lui non parla, perché noi non abbiamo la doppia. Comunque, per dire che chi ha sempre seguito mio figlio sono stata io, principalmente durante l'educazione. Allora, tornando al dunque, lui ha fatto una chirurgia, conoscendo la sanità, cartella clinica, anche perché quando sono andata a cercare nella Trek, io non ho trovato le analisi che giustificavano la necessità dell'intervento. Però nella cartella clinica per forza doveva apparire, anche se, guarda caso, qualche giorno dopo è apparso le analisi nella Trek. Comunque sia, il succo è, ho fatto la richiesta della cartella clinica. A parte che mi stavano facendo firmare un documento come se lui fosse morto, è stato io che io mi sono accorta e ho detto, ma lui è qua, non è morto. Ah, scusami, mi sono sbagliata. Ci sta, può essere un sbaglio. Però quando ho ricevuto, mi hanno chiamato, quando ho ricevuto la cartella clinica che io sono andata a controllare, perché mi raccomando, quando fate una chirurgia è molto importante chiedere la cartella clinica, anche perché se dovete fare un viaggio, cambiate vita e andate in un altro paese, è importante avere con sé il suo storico, principalmente delle chirurgie, così chi deve intervenire sa più o meno dove può toccare, dove non può toccare e quali sono i rischi. È per questo che serve la cartella clinica. E quando ho preso la cartella clinica che ho guardato, guarda caso che io trovo, cosa trovo? Trovo che il responsabile per l'educazione del bambino è il padre, caregiver il padre. Adesso spiegatemi burocraticamente come può essere possibile se quando un bambino è andato a fare la chirurgia
non eravamo più tutti e tre nello stesso nucleo familiare, il bambino costituisce il nucleo familiare con me in un altro indirizzo, già allora. Chi ha portato il bambino in ospedale sono stata io, chi ha dato la diagnosi sono stata io, perché alla fine la dottoressa ha solo confermato dopo 2 giorni, mentre io già avevo detto subito che era 99,9% di probabilità che fosse quello che era. Nella la cartella clinica è un documento con il timbro della provincia. Appare che responsabile per l'educazione del bambino, il padre, grado di istruzione superiore, lingua italiano, caregiver, il padre. Il padre talmente falso è che va lì e firma. Dettaglio, non sapeva che il bambino era malato, non ha portato il bambino all'ospedale, non ha dormito con il bambino neanche un giorno. Ogni giorno io tornavo a casa di corsa 1 ora per prendere il suo cambio dei vestiti e per farmi una doccia. Lui, in una settimana che il bambino è stato in ospedale, suo padre stava 1 ora con lui, di solito dalle 3 alle 4 di pomeriggio. Adesso, domanda, capite come funziona il razzismo in Italia? Funziona così, che la dottoressa ha visto, anche perché io ho portato il bambino, io mi ricordo quando lei che ha chiesto di fermare per fare lui stare in ospedale, mi ricordo che c'è stato un momento che lei ha chiamato il padre dentro, probabilmente hanno fatto le cose in quel momento. Però il succo è, dove c'era scritto che lui formalmente, dove c'è scritto che lui è il caregiver? Lei sa per caso se effettivamente era lui che prende, che è responsabile per l'educazione del figlio? No, lei ha dato per scontato, questa qua è straniera, è una poveretta che non ha studiato, che non sa niente. È evidente che chi si occupa dell'educazione del bambino è il padre, evidente. Dettaglio, signora. Io, proprio quando lei pensa che era lui che si occupa non solo dell'educazione, ma anche del mantenimento del bambino, guarda caso, chi si occupava del mantenimento del bambino e degli imbecilli che tu hai messo come caregiver, era questa qua. Per questo dico, parliamoci la verità, l'apparenza conta. L'apparenza conta. Quando gli italiani mi guardano, loro vedono la stessa cosa che vedono la mia famiglia, una negrettina incapace. Però dovete veramente vergognarvi di voi stessi, uno, e dovete mangiare anche se non volete, ma entrate di traverso, che questa negrettina che voi guardate come una negrettina, con tutte le problematiche che aveva, è riuscita a raggiungere degli obiettivi da sola, non è con maestro di sostegno e legge 104, niente di queste cavolate di controllo sociale. Sono arrivata da sola. Sono pure in grado di imparare il tedesco da autodidatta. Ho sempre avuto i complimenti dei miei maestri di tedesco, quelli madrelingua, non parlo degli italiani che hanno imparato il tedesco e che dopo sono lì a giudicare una virgola che tu metti fuori posto, no, sto parlando dei madrelingua, perché io accetto critica dei madrelingua, ok? Non di voi italiano che avete la puzza sotto il naso, che pensate che siete superiore a chiunque. Non siete superiori a nessuno. Dovete essere fieri di essere italiani? Sì. Dovete essere fieri della vostra nazione? Sì. Ma voi non siete superiori a nessuno. A nessuno. Ok?
perché ognuno ha la sua esperienza e un genio può nascere anche nel quinto degli inferni e arrivare in Italia e fare meglio di voi che siete italiani. Io sono la prova di questo, io e tanti altri che io conosco, però appunto voi non riuscite a convivere con il fatto che un straniero possa essere più di voi. È questo il vostro problema. Quindi prendete come una critica costruttiva se siete capaci. Però il succo è questo. Queste storie, ma no, ma dai, che non esiste. Esiste. Il razzismo esiste. E la sanità, è per questo che io non voglio avere a che fare con l'AS. È per questo che mi dicono, ma perché non vuoi fare a OS? Perché... Allora, invece di offrirmi l'OS, perché non mi chiedi se io voglio fare, perché non fai la infermiera, perché non fai la medica? Perché sinceramente, se io volessi capacità intellettuale per fare infermiera o medicina, io sono sicura che ho, per quello che ho visto, e anche quando io ero con il mio figlio in ospedale, io sapevo più della infermiera, la sarei capace, però non mi interessa, perché è l'ambiente proprio che è l'ambiente che è brutto. L'ambiente della sanità italiana è brutto e è diventato ancora più brutto con l'arrivo dell'est. E sinceramente, io ho letto oggi che stanno costruendo un incenerizzatore dove, in questa provincia. Io sinceramente sono quasi sicura che per come vanno le cose, tra qualche anno torniamo veramente ai campi di concentramento e le persone che verranno incenerite lì. Io sono sicura, ma assim, è matematico. Per come è la mentalità e come si sta costituendo la mentalità adesso, è matematico. E poi per quello che io sto vendo fare il padre del mio figlio, dopo che si è messo in politica, dopo che si è messo appunto in politica con uno, con una, con uno che è sposato con una dell'Esti, e insieme a tutte le altre cose che ho vissuto nel comune che io ero prima, che comunque è fatto da persone che occupano delle cariche pubbliche e a malapena hanno le medie, ecco, mi viene da ridere perché io ho guardato. Allora, metà delle cariche pubbliche sono occupate di persone che hanno le medie, sono italiani che hanno le medie. Io da straniera vengo giudicata dell'apparenza, avendo studiato molto più di loro, avendo una qualifica più di loro e ripeto, senza nessun sostegno, perché dopo di no, ma ci sono i sostegno per gli stranieri, no, senza nessun sostegno. Io ho galleggiato alla pari con degli italiani, alla pari, con la differenza, due differenze, che loro sono nati, cresciuti e alfabetizzati in Italia. Io sono arrivata in Italia che avevo già quasi 30 anni. Uno. Il secondo, che io le mie verifiche, come in tutta la mia vita, l'ho fatto qua, con la testa. Non copiavo da telefonino, non copiavo da tatuaggio, non copiavo da cose scritte, no. Anche perché io i tatuaggi li odio, ma li odio talmente tanto che ho sempre odiato anche il semplice fatto di scrivere con la penna nella pelle, come molti usavano per pescare le risposte da sempre, ma anche in Brasile da sempre, in tutte le parti del mondo, pure quello è sempre rifiutato. Quindi no, io non sono superba, io sono stanca di tanta ipocrisia, sono stanca, ma proprio stanca di tanta codardia, stanca di tanta falsità. Allora, io andrò avanti perché come ho detto, io non sono in Italia
chiedendo perché ho chiesto elemosina o perché ho fatto cose sbagliate. Io sono onestamente in Italia e rimarrò onestamente in Italia finché appunto o mi uccideranno o di modo disonesto, come sta facendo il padre del mio figlio insieme ai suoi compari, che stanno alterando tutte le documentazioni possibili e immaginarie, alterando tutti i fatti per farmi ricadere in un reato penale, con aiuto ovviamente del cambio delle leggi, perché oramai le leggi sono cambiate e per niente oramai tu cadi nel penale, per un niente sei nel penale, ma sarà sempre lì che io dico la cattiveria umana. E la cattiveria umana è vostra. Io rimarrò chi sono, cioè io, grazie a Dio, non sono voi. Però ci tengo a lasciare la traccia che queste persone non valgono niente e che quando portate i vostri figli in ospedale faccia attenzione. Voi che non siete italiani o anche voi, anche gli italiani stessi, fate attenzione perché non è che gli ospedali sono fatti di gente correttissime, preparatissime, no. Ci sono delle persone bravissime, però è anche così di persone che possono con niente distruggere la tua vita e la vita del tuo caro, che sia madre, zia, eccetera. Alla prossima.